Franklin, di che cosa hai paura? Hai solo un'occasione nella vita. Non ricapita. Il tempo sprecato è tempo perso. Il passato è un fantasma. Il futuro è un sogno. C'è solo il presente. Dobbiamo perdonarci a vicenda. Perdonare è andare avanti, perché siamo tutti ridicolmente imperfetti. E dobbiamo trovare una casa, un posto dove sappiamo di essere amati e ci sentiamo al sicuro. Adesso vedo tutto più chiaramente. Non importa se vivi in un piccolo appartamento o in una grande casa in collina. se vivi in un istituto psichiatrico o su una spiaggia assolata a St. Croix. è tutto nella tua mente. Ogni istante nella tua vita è come tu lo fai. Dolore, amore, paura, felicità. Scegli tu come ti vuoi sentire. Scegli di essere felice, Franklin. Scegli di essere felice. La felicità è una condizione mentale. di tutto di tutti. Scusi. Andiamo. Scusi. Scusi. Trici. Adesso, andiamo. Scusi.